Buona domenica amici di Matto Scacco e buona festa della mamma. Oggi mandate gli auguri alle vostre madri, coccolatele perché loro hanno fatto veramente tanto per voi. Andiamo a vedere una partita fantastica, forse possiamo dire la più attesa del secolo tra Re Enigma contro Carlsen. Per chi non lo conoscesse, Re Enigma è un po' un simbolo a livello internazionale, della Spagna in particolare perché viene da quelle parti. E non si sa chi sia, non si sa chi ci sia dietro quella maschera. Qualcuno dice che ci sono più persone, perché a volte si ritrova a distanza di pochissimo tempo in due parti totalmente diverse del mondo. E a volte magari qualcuno dice: ma qui era un po' più alto, qui era un po' più basso, qui era un po' più grasso, qui era un po' più magro. Quindi c'è anche questo mistero che magari possono essere varie persone che si scambiano all'interno di quella tutina e non si sa la forza di questo maestro. Fatto sta che è riuscito a fare bellissime partite contro Kasparov, contro Karpov, quindi si stima che la sua forza sia almeno di 2400 punti. Tant'è che anche dopo questa partita che ha giocato contro Magnus Carlsen, Carlsen dice: ma come punteggio stai sul 2004? Quindi andiamo a vedere questa partita. Ovviamente Carlsen concede il bianco allo sfidante. E quindi Re Enigma apre con D4, cavallo F6 per Carlsen e cavallo F3. Quando il bianco gioca la seconda mossa cavallo F3, molto probabilmente perché vuole entrare in due possibili aperture, o il sistema di Londra, quindi prima o poi arriverà subito alfiere F4, o magari E3 entrando in una sorta di sistema colle, o magari ci si può anche sconvolgere tutto, si entrerà a C4, magari nel solito gambetto di donna, ma in genere questa è la sequenza di mosse. B6 per Carlsen. B6 è la risposta migliore sia contro il sistema Coll sia contro il sistema di Londra. Perché? Questi sistemi, che sono sistemi universali, perché si chiamano sistemi? Perché il bianco bene o male può giocare quest'ordine di mosse indipendentemente da quello che faccia il nero nei sistemi indiani, ovest indiana, est indiana, questi colle, questi Londra non sono molto forti, quindi subito parte l'antidoto contro il sistema colle. E 3, si entra nel sistema colle, apertura preferita di Ray Enigma, grande promotore di questa apertura, e tra l'altro è stata la mia apertura che da piccolino ho giocato tantissimo perché avevo letto il libro, non mi ricordo il titolo, l'autore si chiamava Alessio De Santis e lui diceva come era riuscito a diventare maestro FIDE giocando solo questa semplicissima apertura che andava molto di moda prima del Novecento, poi è stata scartata perché è vista un po' passiva, però io credo che anche nel gioco Blitz abbia sempre il suo perché, molto solida, molto sicura. Alfiere B7, alfiere E3 e 6, ecco che si entra diciamo nella famosa ovest indiana. Ormai entrambi gli alfieri di Carlsen hanno delle ottime diagonali, cavallo BD2, e l'idea del sistema colle è quello di comunque creare poi questa montagnetta di pedoni disposti tutte sul verde e poi ovviamente di possibilmente piazzare magari un cavallo su E5 e F4 creando così la solita formazione del tridente di questi tre pedoni molto molto forti. Pedone in D5, qualcuno potrà dire: ma scusa, tu metti questo bellissimo alfiere e poi lo chiudi con D5? In realtà lo scopo di questo bellissimo alfiere non è quello di avere la diagonale aperta, ma lo scopo di questo bellissimo alfiere è quello di supportare, ipercontrollare la casa in E4. Quindi attenzione a volte a fare questi ragionamenti, ma così l'alfiere è chiuso. Sì, ma lo scopo di questo alfiere non è avere la diagonale aperta, ma supportare la casa in E4. Inoltre, se un giorno il bianco giocherà C4, D per C4 e l'alfiere veramente poi riavrà la diagonale aperta. Arriva subito qui di prepotenza cavallo in E5. Non era la preferita del motore, il motore piaceva andare nel colle Zuckertot giocando B3, ma nel colle normale invece si gioca C3, questa è una variante. Anche a Rocco Corto, io onestamente qui prima di passare all'attacco di portare i miei pezzi in avanti avrei giocato a Rocco Corto, che è la seconda scelta del motore, cavallo E5, terza scelta del motore, alfiere D6 e ora ovviamente F4. Ora, molti giocatori col nero si sentirebbero un po' in difficoltà e forse in imbarazzo a giocare contro questa posizione, perché possiamo dirlo, e questo me l'ha sempre detto il maestro Fide Nicolò Napoli nei nostri incontri, nelle nostre lezioni che abbiamo fatto insieme, lui diceva: guarda,
questa posizione è pari, però oggettivamente, anche se il motore dice che è pari, anzi il motore dà addirittura leggerissimo vantaggio al nero, questa posizione è chiaramente favorevole, non favorevole, è più facile da giocare al bianco, è molto più facile, è un cavallo qui al centro che in qualche modo domina un po' tutta la scacchiera, G4, G5, H4, H5, e se qui il nero va ad arroccare corto è molto facile, il cavallo andrà in F3, poi ci potranno essere sacrifici in H7 dopo che si è spinto il pedone fino in G5, quindi è molto molto facile da giocare per il bianco. C5, Carlsen gioca in modo standard, quindi quando ti arriva qui il cavallo in E5, queste posizioni le conosco molto bene perché anch'io ho sofferto, un po' conoscendola questa apertura da bianco, un po' giocandoci contro da nero, l'ho sofferta parecchio. Qui diciamo il setup classico è che il cavallo andrà in C6, la regina andrà in C7, il cavallo si rimanovrerà in E5 e in genere l'obiettivo di questo cavallo è quello di andare in F5, quindi cavallo C7, cavallo C6, cavallo in E7, cavallo F5. Questa diciamo è la posizione ideale per questo cavallo. Quindi arriva donna F3, strano, in genere si gioca C3 così in caso di cambio in stile Stonewall si riprende col pedone C, qui invece donna F3 è molto aggressiva, cavallo C6, C3 e ora arriva la classica manovra che dicevamo, cavallo in E7 e cavallo in F5. Arriva subito l'attacco da parte di Re Enigma, donna in C7, qui ovviamente il motore suggerisce con le altre frecce quelle che secondo lui erano le mosse più forti, ma i giocatori stanno giocando una partita blitz, quindi mosse giuste senza troppi problemi. Ora il bianco deve prendere una decisione e decide di giocare alfiere B5 scacco. Non penso che questa sia stata la mossa più forte in assoluto, perché l'alfiere stava bene su quella casa. È anche vero che adesso Carlsen deve prendere una decisione, se difendere questo re o spostarlo. Io così a sentore l'avrei spostato, anche perché metterci davanti un pezzo significherebbe magari andare a cambi o comunque togliere questo cavallo che aveva lo scopo prima o poi di andare in F5, no? Dopo che tu mi spingi in G5, questo cavallo vuole andare in F5. Carlsen gioca cavallo C6, che tra l'altro è la prima scelta del motore, e ovviamente lui ha una comprensione del gioco leggermente migliore della mia. Pedone G5, scacciando il cavallo e ritirata. Ora, tutti questi pezzi ti possono sembrare molto ammassati qui, ma ora si è veramente creato il buco in F5, quindi nulla vieta in futuro di nuovo questa manovra di riportare il cavallo in F5. Vediamo come continua la partita. La partita continua con arrocco corto per Re Enigma a 6, scacciando l'alfiere, e ritirata di alfiere in D3. Qui tutte le ritirate erano buone e adesso G6 per cercare di bloccare un po' tutta la situazione. L'idea ovviamente prossimamente, veramente a questo punto, sarà quello di piazzare un fortissimo cavallo in F5, ma prima Carlsen si è voluto accertare con questa mossa G6 di bloccare la posizione. Donna H3, attenzione, qui ci sono minacce interessanti. La donna vuole entrare in G7, da G7 minaccia la torre, minaccia il punto in F7 e in caso di torre in F8 poi cadrebbe magari H8. Qui il buon Carlsen gioca cavallo E7. Cavallo E7 in qualche modo toglie da questa minaccia? Assolutamente sì, perché in caso di donna qui il cavallo entra in F5 e impedisce l'entrata su G7. E in caso di cattura, vediamo quale pedone catturare, credo sia piuttosto indifferente, qui dice col pedone G, e in caso di mossa di questo tipo abbiamo alfiere per E5, l'alfiere controlla anche la torre, quindi il bianco deve catturare, e a questo punto il motore suggerisce Re E7, bellissima, mette in comunicazione le torri e adesso iniziano a esserci seri problemi per il bianco, quindi Carlsen riesce a vedere che qui non ci sono pericoli, motivo per cui aspetta, sono andato indietro di qualche mossa. Ecco, motivo per cui su donna H3 non è andato in panico giocando cose strane, ma semplice, easy, concreto, cavallo E7, perché ha visto che c'era cavallo F5 e tutta la continuazione che abbiamo visto. È il momento ora di Re Enigma di portare avanti il gioco. Qui sicuramente il bianco deve attaccare sull'ala di Re.
ormai bisogna accumulare i pezzi sull'ala di re, qui il motore consiglia una spinta che non avrebbe giocato neanche nessuno sulla faccia della terra, cavallo F5. La posizione è statica, non ci sono colonne aperte, è tutto bloccato, situazione di parità o leggerissimo vantaggio per il nero, meno 0,31 secondo Stockfish 16, e adesso qui probabilmente alfiere di 2 per collegare un pochettino le torri, ma Re Enigma vede che questo cavallo è troppo forte, quindi decide di cambiare il cavallo e per F5, e a questo punto alfiere di 2. Posizione ancora in parità, siamo alla 18ª mossa, ancora presto per vedere il gioco molto sbilanciato. Intanto Carlsen sta facendo la sua partita, arriva ora una cattura, cavallo per E5 e cavallo per E5. Al motore piaceva più la cattura di pedone, ma ancora una volta è una mossa probabilmente poco umana, diciamo la verità. E arriva a Rocco Lungo. Sicuramente questa era la mossa migliore, la Rocco Corto sarebbe stato troppo rischioso, e adesso il re del nero sicuramente in C8 è totalmente al sicuro. Adesso arriva un attacco, una manovra tipica di chi gioca il sistema colle. Quando vedi che l'attacco a est in qualche modo è sfumato, non si può più fare nulla, non ci sono più grandi obiettivi d'attacco, si gioca B4 A4. Questo è proprio da ricordare a memoria. È finito di lì, B4 A4. Ovviamente B4 con l'idea che se catturi, qui ti arriva qualche torre in faccia e la situazione inizia a essere problematica. Su B4 Carlsen giustamente e saggiamente decide di chiudere ancora una volta le colonne per lasciare il re al sicuro, e dopo A4 qui il motore consigliava altro. Qui ovviamente Re Enigma aveva pochi secondi sull'orologio e poco tempo sull'orologio, inizia a vedere come attaccare. In realtà questo attacco credo che non porterà mai a nulla, perché con qualsiasi spinta possa fare il bianco, il nero basta che andrà ad incastro e quindi non ci sarà mai nulla da quel lato. Qui quello che bisogna fare probabilmente è pensare in maniera profilattica, nel senso che adesso c'è H6 che può creare problemi. Ovviamente, ripeto, se non tutti bravi, col motore a freddo, post partita, con tempo illimitato per ragionare, lì stavi giocando contro il campione del mondo, vuoi in qualche modo anche forse creare spettacolo e cercare di vincere, perché contro i giocatori forti devi in qualche modo cercare di creargli problemi. Ma arriva H6 è una mossa molto forte, e arriva donna in G3. Il motore qui suggerisce la cattura, ma ci possiamo rendere conto molto facilmente che dopo torre H7 e raddoppio di torri la situazione secondo me diventa abbastanza critica, quindi donna G3, mossa che capisco alla perfezione, pedone per, donna per, e adesso torre in D va in F8. Ora questa mossa è un po' difficile da capire, la torre è come se volesse super proteggere questo punto, come se la regina probabilmente volesse andare via da lì. Non so quali erano i piani di Carlsen, se era un cambio di regine, non me lo so spiegare. Ad ogni modo questa è comunque la prima scelta del motore. Donna in G2, pedone in F6. Qui c'è un punto di svolta. Carlsen fa un errore. Ovviamente ad occhio nudo sembra che questo pedone, che ovviamente comporta un attacco doppio su entrambe le torri, sembra che non sia buono, perché dopo cattura basta che una torre, una delle due si toglie, si mette per esempio qui, e poi c'è un'inchiodatura, e addirittura io posso anche raddoppiare le torri, oppure posso attaccarti anche con la donna. Sembra che questo cavallo cada, se questo cavallo cade c'è dietro la regina e dietro la regina c'è il re, quindi è una mossa molto rischiosa, ma il motore ovviamente non ha paura di nulla e vede che la manovra torre F3, torre G3 avrebbe comunque salvato la situazione e avrebbe portato il bianco per la prima volta in tutta la partita in una situazione di leggero vantaggio. Ovviamente qui ho visto tutti nel commento della partita: ma come, non hai preso il pedone in G6? Ma voglio sfidarti. Nel momento in cui il primo giocatore al mondo di scacchi è il numero 1, che ci sta simpatico o antipatico, Carlsen è il numero 1, che ti gioca F6, che ti lascia in presa il pedone G6 con un doppio
tu che cosa fai? Lo accetteresti? Cioè tu metteresti in dubbio la dote di calcolo di Carlsen? In più è veramente una posizione rischiosa, cioè andare a giocare questa è una posizione molto rischiosa, motivo per cui Re Enigma, senza pensarci su due volte, gioca cavallo F3 e secondo il motore questa è, diciamo, una vittoria, una mossa mancata. È difficile da vedere. Arriva G5 ora e G5 comporta grandi problemi. In caso di cattura il punto H2 inizia a essere super attaccato, si possono raddoppiare le torri sulla colonna H, qui la storia è difficile. Torre che va in E1, G4 e ora purtroppo questo cavallo non ha più case dove andare. Dove andare? Purtroppo qui si è perso un pezzo, forse in E5 è la meno peggio. E dopo pedone per E5, pedone per E5, qui alfiere E7 sembra essere l'unica mossa buona per questo alfiere. Ma attenzione, alfiere E7, alfiere in G5 porterebbe una partita molto manovrata perché comunque, mal che vada, questo centro di pedoni del bianco è molto forte, motivo per cui Carlsen, essendo in vantaggio di un pezzo, non ci mette due volte a sacrificare, ridare il pezzo per due pedoni, e qui mossa da 2 punti esclamativi, per aprire la posizione ed essere totalmente dominante. Qui piccola mossa che stupisce, un attacco di scoperta, ma dopo E4, in realtà questa è buona per Re Enigma, arriva donna per E5. Comunque Carlsen è in vantaggio ancora di +1, bellissimo come veramente abbia restituito l'alfiere senza pensarci su due volte. Arriva alfiere F4, qualche piccola pressione, donna in E6, C per D4 e attenzione a questo centro che deve essere assolutamente tolto, alfiere per E4 e donna per F2 dato che si attaccava alla donna. Re B7, Carlsen inizia a pensare un pochettino alla difesa, forse il motore consigliava di bloccare subito questo pedone, ma ovviamente entrambi i giocatori stanno giocando blitz. Alfiere G3, questa manovra non è del tutto convincente, l'idea è però di portare la donna in F4 e di entrare in C7 creando qualche difficoltà. Donna in D5, come dicevamo, per bloccare e ovviamente in futuro anche andare a minacciare alfiere in H1, donna G2 matto nel momento in cui questa donna si toglierà da qui, e donna F4. Ora, queste manovre, ripeto, non sono le migliori, tant'è che il motore le valuta tutte come imprecisioni, ma fanno paura. Quando hai pochi secondi sull'orologio, vedere una donna che ti può arrivare qui, onestamente fa paura. E quindi, intanto, donna cattura di 4, scacco, il bianco deve prendere provvedimenti, e dopo torre F2, torre C8 serve ovviamente ad evitare sia l'entrata in C7 ma allo stesso tempo a supportare l'eventuale promozione di questo pedone. Arriva B5 e Carlsen qui se ne frega, gioca C3, vede che questo pedone ormai è una regina, B per A6 scacco, Re per A6 A5 e ora prima di continuare a fare qualsiasi altra cosa, qualsiasi altra spinta o robe varie, che C2 era sicuramente vincente, Carlsen preferisce non rischiare, gioca B5 chiudendo la colonna e cercando di mettere il re un pochettino più al riparo. Ma non sono finiti i trucchi per Re Enigma. Re Enigma vede che la posizione è incasinata, vede che questo pedone sta arrivando a promozione e quindi gioca il tutto per tutto. Sacrificio di qualità. Donna per E4 e adesso finalmente donna D6. Attenzione, c'è un po' di attacco attorno a questo re, ma torre C6 supportata dalla regina e ora non ci sono entrate. Qui non si può fare nulla, non si può entrare qui, non si può stare qua, neanche qui puoi stare che c'è la regina avversaria, non ci sono entrate. L'unica probabilmente è quella di ritirarsi, ma dopo la ritirata arriva il cambio delle donne e dopo il cambio delle donne la situazione è finita. Dopo torre 8 Re Enigma decide di abbandonare. Perché si abbandona? Per esempio, cosa si fa? Si toglie l'alfiere o si protegge l'alfiere guadagnando un pedone? Addirittura Carlsen può tranquillamente sacrificare, ridare la qualità per assicurarsi un pedone a promozione. Partita concitata. È stato bello fin qui, diciamo, come è costruito
il centro e l'attacco era Enigma, ma in realtà non ci sono mai state poi possibilità concrete di un attacco concreto, perché Carlsen veramente è stato in grado di difendersi in maniera eccellente, non ha avuto paura di questo cavallo E5, è stato molto concentrato, a un certo punto fa arrocco lungo e buonanotte a tutti, chi si è visto si è visto. Quindi ottima difesa di Carlsen per poi punirlo al momento giusto. Guardate come ha avuto tanta pazienza Carlsen nel pian piano accumulare piccoli vantaggi, questa piccola imprecisione che c'è stata, e qui poi diciamo la partita è stata a senso unico quando è stata giocata in questa mossa e il cavallo praticamente ha perso ogni posto dove andare. Ragazzi, spero che questa partita vi sia piaciuta. Non so se avete visto la scacchiera sulla quale hanno giocato Enigma e Carlsen, che era una scacchiera moderna dove i pezzi ballavano fra di loro. Ti lascio il link in descrizione se vuoi acquistare quella scacchiera. Costa tantissimo, ma è una scacchiera che sta andando parecchio di moda, dove i pezzi ballano una volta che li hai lasciati. A me personalmente non piace, però a qualcuno potrà piacere, quindi ti lascio il link in descrizione se la vuoi acquistare. E niente, noi ci vediamo alla prossima, sempre qui su Matto Scacco, in un nuovissimo video. Ciao!